Guarda che pupazzi di neve, questo mi piace pure di più, un cagnolino, un cagnolino, guarda che roba oh, i tappi della birra, questo è un capolavoro eh, è un uomo che fuma è una bottiglia di birra, guarda che roba tu, guarda lì le belle si pupazzi di neve, un uomo sa che beve la birra con una sigaretta nella bocca e un cagnolino che sta a guardare, che non paro un cagnolo.